A stora qui sapete, non t'avi a stella e l'ora di giocare. E l'ora non sarà. Perché l'ora di? Zabiantoni. Ed è, tali di game. Buonasera a tutti, a ringraziarvi di essere con noi, sono felice di ritrovarvi stasera per giocare insieme ai Sabiantoni. Due squadre per giocare con noi, giovanotte di squadra Studi Corsi. Volete salutare Adeline, Paola Maria e Stefani, buonasera. Due parole non passare alla squadra. Allora siamo tutte e tre amiche e siamo dunque in studio, dunque Adeline in master e noi due siamo in prima nod. E dunque conoscete a mio professore, a me Sabiantoni, a me dunque, Yeah. Allora salutiamo Patrizia, Gatacce, Gabawa. Buonasera. Di che le vengono a giocare, i Zabiantoni. Giocate mica o ballo, no? A non interessa a vince. Vi daremo. Vi piace o ballo o no? Appena. Appenuccia, perché ti la gioca stasera contro la squadra di UGFCA. Volete scegliere Thibaut, Toussaint Mathieu e Monsieur Fanfan Tagliaioli. Salute. Buonasera. No, è vero, in Sabiantoni si è parlato assai di Sporting e tutto, e stasera sono abbastanza contento posto che parliamo di UGFCA avec une légende, Fanfan. Oui. Club légendaire. Ah, historique. Ah bon, mieux que ça même. Ah oui, mieux que ça encore. C'est le club qui a amené le premier trophée en Corse, en 63. Champion de France amateur en 63, c'est le premier club. Ça c'est fait, ça c'est dit. Ah. Alors tout à l'heure, il me demandait Fanfan, mais qu'est-ce que je fais ici? Eh bien, vous allez jouer avec nous. Ah. Bon, ma attenti, o Gazelle che è in seconda divisione, e li so piuttosto in prima divisione. Conosci o gioco il Ils Sabiantoni? sont costauds. E come? Allez, e ora vedi subito giocando a Raffica. Allora Raffica ci voleva rispondere il più presto possibile. Mettete mani nel tuo fondo, aspettate la domanda, rispondite bene, così pigliate 20 punti. Se vi sbagliate, un pigliate in onda. Prima domanda. Chi paese è associato al rivoluzionario Sambucuccio? Tu sai, Mathieu? Allora, risposta buona. Sambucucciula landu bon azabi hanno picchiato troppo tardi. Sambucucciula landu che è stata ugabu ieri volte contro i signori a medietà. E se vogliono dire in landu buere deve reggi una statua da monta i Sambucucciu fatta in 94 da oui, cosa stasera? Allora si deve Che giocato 94 da un scultore Noel Bonardi. Bon, ha già spiegato 2 secondi a Fanfan. Oui, on a marqué, 20 punti. Sono presi. Un'altra domanda, allez. Chi famosa scuola americana di New York impara un mestiere d'attore, ha avuto come studianti Robert De Niro o Marlon Brando, i studianti mi dite? Juilliard. Juilliard. Conosco mica. No. Ma conosco Actor Studio. L'Actor Studio, famosa scuola di commedianti. Una è prima scuola di commedianti, Actor Studio chi dirà come fa la fatta a scuola di Actor Studio? Si la ricorda più. Ha insegnato? C'era all'inizio una riunione di cineasti e dopo presto è diventata una scuola e sono sortiti i più grandi attori americani da qui. Allez, continuiamo. Chi è l'avvenimento che si svolge in Bastiglia ogni anno per Notte di Memoria? Quel événement se déroule tous les ans à Bastia pour la Notte di Memoria? Comment que ça dit? Quel événement se déroule à Bastia tous les ans? 5 mai. E a Zapete, ne sono sicuro, a Zapete. È un nome che cambia. No, non vi rimane mica, no? Non viene mica. Non. La relève des gouverneurs.
La relève des gouverneurs. Anote a memoria anzianamente chiamata la relève dei gouverneurs, hanno cambiato i meri, hanno cambiato i nomi, hanno pubblicizzato i nomi. E dunque c'è una sfilata tutti gli anni di luglio che rimette in scena in radio l'arrivo aiunta di un nuovo governatore nuovo in Bastiglia, che piglia la Soseglia per rimpiazzare l'astro. Allez, appena di geografia, va. Chi è a capacità di Finlandia? La capitale della Finlandia, c'est Helsinki. Helsinki. Risposta a voi. Bravo! E l'ultima domanda di Sarafica. Cerchiamo a parola o espressione corsa. Chi parla di una persona morta o una persona gorcia? Chi si dice di una persona così? Sinonimo che vuole dire sia che è morta la persona sia a gorcia e A gerà. gorcia. Oh. Come dite? A gorcia. Sinonimo di a gorcia. O povero, no? No. Povero. O allora chi è morto? No. Dirà utinto, attinta. Adinta. Udinto o adinta lì, vuole dire a tempo chi è morta, udinto quando voi dite udinto lì o uandi, ma udinto e o gorcio udinto, perché chi udinto per dire che è morto è là i romani, gli anziani riti romani o burro di medietà quando li dindiano, infatti è faccia di morti. Era un rituale così e dunque la parola si è fatta di Betacque. Bon, pour l'instant, on balle au centre. 20 punti, 20 punti. Allez, dia parità. Continuiamo e giochiamo a variavia. Ecco dunque la nostra variavia. A variavia, una domanda, tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio tre proposte. E ora cominciamo con la squadra studi corsi. Passa prima domanda. Allora, chi è la specialità della famosa dottoressa corsa Francine Lecca? Allora, Francine Lega è specialista di chirurgia di ugore, di chirurgia plastica o di chirurgia di ginocchio. Pensiamo che di ugoro. Chirurgie cardiaque. Oui. Chirurgie cardiaque, chirurgie plastique, chirurgie du genou. C'était bien chirurgie cardiaque. E capita, e chi donnetta, a prima donna a essere chirurgica di ugore in Francia, dunque via degli corsi. Penso che c'è un potenziale in quest'isola. Tutti i giorni ne parliamo. Dunque, a sino al 2003 è stata capiservizio in parecchi ospedali, tra i quali Necker, e ha creato una socio in 1996 con uno dei suoi colleghi per salvavide, per cambiare i gori a questi idee di paesi sottosviluppati, sfavorizzati, che giungono in Francia a farsi operare. È un'opera per raccogliere soli e ce l'aveva assai gore per fare il suo lavoro qui. Allez, tocca a noi, Ugaselecchia. Come si chiama a moglie di Babar, un famoso elefante? Allora, La moglie lì? Tra. Di Babar. Babar, l'éléphant. Come si Babar. chiama sua moglie? moglie Tra. Babar. Fate lo strascetta. Allora, Sta sente. Flore, Célestine, Cornelia. Flore, Célestine. Flore. Non, Qu'est-ce quoi Célestine. Regarde Laurent, dis-la à Laurent. Regarde Laurent. À Laurent, Dis- à Laurent. Célestine. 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 Ha detto Thibaut Casapia. Célestine. Hein? Bon. Fanfan. Babar. Faut pas se tromper sur une question d'éléphant. Célestine, risposta buona. Risposta buona. Celestina Babar. Bon, allez. Come si chiama Madame Babar? Celestina, Madame Babar. Celestina. Allez, tocca a noi. Che pianeta è stata esplorata da un veicolo spaziale Cassini, è così che lo chiamavano, che ha conosciuto il suo ultimo volo di settembre scorso, tra Allora, tra Saturno, Giove o Marzo. la dernière planète explorée par
Petit vaisseau Cassini, vous en avez certainement entendu parler. Alors, dernière exploration, Saturne, Jupiter ou Mars? Bah, pensez-moi à Mars. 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 C'était pas le bon mois. L'année di Saturne. Saturno, ha esplorato e Luna e Saturno e poi dunque ha mandato parecchie informazioni preziose a questa parte dell'universo, ritratti e informazioni altre. L'ultima domanda di Savariavia. In che paese di Airaona si trova una stantara di 2,42 m? È stata scoperta in 1961 tra Tawagu, Tavera o Aucha. Tawagu, Tavera, Quel village de la Aucha. Dans quel village de la Gravone a-t-on trouvé une statue menhir de 2,42 m en 61? C'était à Tavaco, à Tavera ou à Ucciali? Tavir. Tavera. Sicuro? Risposta 1. Una stantara antropomorfa, che ha dunque un viso assai espressiva e che si trova a Renton per un'entra usido medievale di Davira. Allora, a bilancio, avete 20 punti, avete regalati un pochi di punti. In testa, o Gazelec, ancora 80 punti, siete in testa, bravi. Ma giochiamo a trappola. Giochiamo a trappola, domande preparate dai nostri candidati, ma la cominciamo con la trappola di studi corsi. Dunque ci avete preparato una domanda. E c'è una trappola. Come si chiama l'attuale re di Corsica? Come chiama là? L'attuale re di Corsica. L'attuale re di Corsica. Temo un re. L'abbiamo imparato anche Teodoro de Roff. Teodoro. No, l'attuale L'attuale, re. si ne può, Awa, tutto. quello Awa, lo Awa. oggi, quello che Awa. Awa, c'è un re di Corsica, awa. L'abbiamo imparato stasera. Re di Corsica. Allora, un è mica Gilles Simeoni. On è mica Gilles Simeon. No, non l'avete mica. No, l'abbiamo imparato io di no. Moi, j'ai connu Teodoro de Roff. Non, Elle a mais été awa- conosciuta. mais questo è morto. L'avete Ne ho conosciuta, sentito. bravo. Vous faites pas votre âge. Non, vous faites pas votre âge. No, temo un re, ed è un re di Spagna, Felipe VI. Ouais. Ouais. Issu à la fois de la famille royale des Philippe Habsbourg VI. et d'autres familles royales, il a hérité de ce titre totalement honorifique. Ah, c'est juste honorifique, hein. Non ci mancava più che gli spagnoli. Hein. Ma bon. Bon, enfin, vi siete presi 20 punti. Imparemo tutte le sere, eh? Imparemo. Allora, dopo la storia, parliamo di Ballo. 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 Di ballo. C'è tonno, sa, eh? La molta sorpresa. Allora, in 1997, il giocatore Pascal Olmeta, lo conoscete? Pascal Olmeta raggiunge il GFCA, ma di squadra giunge a Sepica qui. Chi squadra? È venuta di chi Canada? squadra? In 1997. Di chi squadra un dia, Ellu? Quando è giunto in Ajaccio, da dove veniva? Di Marseille, no? Di Marsiglia. No? No, mais non. Vabbè, io ho risposto la stessa cosa io, eh. No, non è mica Non, c'è una Marsiglia. trappola, dunque non è mica. Venia di... Anche sai che... Spagnol de Barcelone. L'Espagnol de Barcelona. Continuiamo con la Spagna, Barcellona, i catalani. C'est bon? C'è qualcosa? C'è qualcosa. Bomba. Bon, 40 punti con tu, ma il Gazelec è sempre in testa con 100 punti. Bravi. Allez, giochiamo a Chapacap. Ecco Chapacap. Allora, o Chapacap. Ci voleva trovare una personalità, un personaggio famoso stasera. Il primo indizio di Patrizia. Allora, sono due vine di un secolo XIX. In un'isola che a sua storia è liata a quella di Corsica. All'epoca, ai miei compatrioti li viaggiati a sta in Ajaccio, beve vacanze,
ci sono venuto in 1910 con mia moglie per visitare a Rotta di Napoleon. Alors, il est né à la fin du 19e, sur une île dont l'histoire est liée à la Corse. Ses compatriotes aimaient venir en Corse, à Ajaccio en particulier. Il y est allé en 1910 avec son épouse pour visiter la grotte Napoléon. Pour visiter la grotte Napoléon, qui c'est? Il est venu en 1910. Allora, un altro indizio per 50 punti. Come Paoli, sono stato capo di Stato durante la guerra. Con Paoli, giusto appunto, ci vediamo tutti i giorni in Westminster. Westminster. Semplice a dire questa qui. Chi ci ha giù a me stato là un quello e sappiamo cosa vuole dire de ses capi. Hein? Alors, comme Paul, j'étais chef d'État pendant la guerre, et puisqu'on en parle de Pasquale Paoli, on se voit tous les jours à Westminster. Tous les deux, nous avons été de grands chefs. Oui, c'est Nelson. Nelson. Nelson, no. Dirà Nantes ou Nelson. E Nelson era più vecchio che... Allora, sono buttato in Ajaccio il 17 agosto di 1944 per un giorno solo. Era vera e l'aveva detta io. Una giornata offre, fuor di sangue, lacrime e sudore. Di Churchill. Churchill. Par qui Churchill? Perché Di agitazione. Je ne Agitazione. viens à vous offrir que des larmes, de la sueur et du sang. Di Churchill che ha detto sta fare risposta a voi. Sono contenta. Lo chiamavano Uecciulione, Churchill, che è stato un omone durante la guerra, i suoi discorsi infierati e soprattutto è giunto a Salerno, a Corsica, perché c'è giunto una volta in vacanza in 1910 con la moglie e poi dopo c'è scalato durante lo scalo di Bruenza, perché chi a Corsica era una base, dunque c'è scalato un giorno in Corsica. Studi corti, senti i nostri Sabiantoni di stasera. Mi erano contenuti, direi Grade di Vincenzo. Dunque, 100 punti, 120. Allez, ma quanto che i regali ce ne per tutto il mondo, allez. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso altaoggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco. Oh, compie una partita così, Fanfan, un but contro 5 ans. E ti l'hai obbligato di voltare a giocare torna con noi, eh? E ti l'hai obbligato. On fera une revanche, rivincita, via. Ci vediamo. Bon, sarà con piacere. Voglio ringraziare il pubblico e due squadre a me Sapientone a me, Patrizia. Buonasera. Venite a giocare a sapientoni.tv, giocherete con noi e da qui una stundetta non via stella l'informazione, noi ci ritroveremo da qui a poco, allora ciao. Vieni là.